La collina è la culla di un dono meraviglioso, il vino. Una sola parola che racchiude diversi ingredienti, dedizione, pazienza, ingegno, tecnica e amore. Si parte dall'uva, raccolta con scrupolo dalla vite. Gli acini vengono poi pigiati e trasformati in mosto. Il mosto deve fermentare e una volta purificato, riposa e invecchia fino a diventare vino. Alla base una semplice reazione chimica, che trasforma lo zucchero della polpa in alcol etilico e anidride carbonica. Ma sono l'impegno e la passione del viticoltore a dar vita ad un prodotto sublime e dalle proprietà straordinarie. La tradizione del vino vive da millenni rispettando premurosamente i tempi imposti dalla natura. Ma se tutto stesse per cambiare? Se fosse possibile sintetizzare il procedimento in laboratorio? Ogni cosa potrà essere controllata e gestita per assecondare le esigenze del fluente. Mai più una variazione di sapore e profumo. Mai più un retrogusto di tappo. O un'annata migliore di un'altra. Il progresso tecnologico renderebbe possibile in poco tempo il miglior risultato. E il vino sarebbe fruibile ovunque tramite pratiche capsule. Ma tutto questo a che prezzo? Che fine farebbe la gioia di stappare una bottiglia sottofondo di importanti momenti di vita? Che fine farebbe il piacere di scoprire ogni volta un gusto diverso, sapendo che non sarà mai come il precedente? E il duro lavoro del contadino? Il fatto a mano arricchisce il vino con elementi che la scienza non potrà mai replicare. Passione e cura per ciò che la terra ogni anno ci regala, dalla pianta al grappolo. Ogni volta in modo diverso, perché la natura è vita. L'interrogativo sul futuro del nostro vino banino sorge dunque spontaneo. E sentiamo il dovere di preservarlo, difendendo la tradizione. E allora non lasciamoci distrarre troppo, perché in un attimo ci potremmo trovare a dire... Wine Espresso! Wine Espresso! Wine Espresso! Wine Espresso! Wine Espresso! Oh Nini, ma sai che c'è la gula secca? Tu pensi a me? Già il rosso? Rosso, rosso! Pronti! Meno fresco! No, non è rosa, è rosso! Oh Nini, ma sai... Oh Nini, ma sai che... Oh Nini, ma sai che c'è la gula secca? Nipis... Oh Nini, sai che c'è... No, basta! Basta!